Buongiorno, buongiorno, pare strano di buongiorno perché fuori è buissimo, piove, pioggerella leggera, senza scrulloni, niente vento, anche se hanno previsto e predetto ventasso, proprio tempeste dal centro-sud e poi, poi dove? E poi, polenta e coi, mangiate che me ne vuoi, che buona la polenta coi coi, mamma mia, perché di sdegnare una bella scodella di polenta con i cavoli, col cavolo nero e magari un po' di gorgonzola, non ce lo vorremmo mettere, ecco, l'unica cosa sana, tutto quello è il cavolo, ma sana inteso per me, no, in generale, però il gorgonzola, Oh, sono due mesi che non lo mangio, eh, ho fatto fioretto, però ce l'ho surgelato, uh, ora ho imparato a surgelare formaggi, oh, li mangio proprio di rado, proprio per gusto, ecco, solo per gusto, non li centellino tutti i giorni, così non mi faccio del male Ho sempre questa ranteghetta quando parlo con voi Fa freddo, ma non proprio, però, quando è così buio, quando è così umido fuori, viene da nascondere le mani sotto le ascelle, ben vestite di lana, così, fluff A strizzettarsi la panzetta calda, ecco, sono piena di lana, sono in pigiama, oggi mi sa che decreterò finalmente un pigiama day, ma che sì Ci diamo una lavata sommaria, come i gatti, che poi non è vero, i gatti si lavano bene, tutti i momenti, sono, uh, fanno lavori di fino quando si dedicano alla pulizia i gatti, oh Il mio è sotto la cuccia, ha dormito in casa, anche se è intatto tardi, l'ho dovuto cercare all'una, dove sei, vieni a casa, niente, perché sapevo che avrebbe anche piovuto La sua cuccia non è idrorepellente, e quindi l'ho chiamata, è venuto in casa, poi era buio, buissima, non so se erano i quattro, cos'era, hanno voluto uscire Ho usato l'aria, ho detto, mh, Oreste ancora non aveva attaccato a piovere, gli ho messo la cuccia fuori, poi dopo un po' sentivo Miau, miau, poi lo fa pianino, ma lo sa, perché poi si abbaglia a menù, quindi ci svegliamo per forza Mi sveglio, e quindi sono scesa, ho preso la cuccia, tanto si asciuga veloce Ho preso il gatto, l'ho tenuto come non voleva starlo, ho dovuto asciugare tutto con una pezza Adesso se la dorme, lui adesso se la dorme, ma se la dorme da ore, da quando è rientrato che l'ho asciugato Gli ho rabboccato il cibo, aveva mangiato prima di uscire, mentre lo stavo aspettando dalla porta Alle quattro si fanno queste cose, io sono rimbambita, lui sarà bello fresco, come una rosa In questo momento che sta rifiorendo la rosa della Paolina, vediamo un po' Abbiamo cominciato presto con le terapie per quella rosa Al piede gli ho messo, è sbucato l'aglio, e al piede, l'ho piantato lì due anni fa Quanto gli ho messo uno spicchio d'aglio al piede, che dicono che faccia bene Che renda, il suo profumo renda repellente l'attacco dei pidocchi Quindi renda la rosa repellente all'attacco dei pidocchi Non lo so, perché ho una pianta di crisantemi che ha già preso i pulcioni, come le chiamano qua Sempre lei, eh? La giovanina è meglio, dalle l'acqua a Monica, non ce l'ho Vieni qua, porta qui lo spruzzo che te la do io Eh, mi ha fatto tutta la mistura Però preparo Oggi avevo detto che avrei preparato il macerato di ortica Che deve stare lì a riposo un bel poco Tanto a volte manco me lo ricordo Poi a volte lo comincio e me lo dimentico E dico, oh, che schifo, cos'è questa Roma? Poi il famoso macerato di ortica Però lo preparo, lo voglio dare anche alla Camilla Ieri ho badato le mie piantine Adesso ho guardato cosa è sbocciato sul davanzale della cucina Anche ho tutto quel crocco di vasini e vasetti che metto uno sull'altro Così mi fa l'aioletta, effetto aiuola E sì, è sbocciato un mini narciso Poi ho ancora dei getti che stanno lì a chissà che roba I ciclamini sono proprio carini Sia il vasetto che ne ha uno solo, fiorito E dal vasetto a fianco ci sono le foglie che si girano verso l'unico fiorellino lì del vaso A fare da ombrello E invece i ciuffi di quel vasetto lì Stanno belli ritti C'è solo una foglia che fa da ombrello a tutti Stanno ritti ritti, rossi piccolini Quanto mi piacciono Come sono belli i ciclamini Ricordo la prima volta che li ho visti liberi in natura Ero nella foresta umbra in Puglia Non li avevo mai visti nelle mie campagne i ciclamini Qua c'è pieno Qua sì, tanti, che belli Poi mi piacciono in tutti i momenti, in tutte le foglie Però quelli rossi Però come dico, però quelli rossi Arrivano, però anche quelli bianchi Quelli bianchi, le foglie variegate E poi i rami di edera che cascano Come sta bene l'edera con i ciclamini Ho fatto un vasetto di edera a mia figlia Ne ho diverse qualità di edera fuori Qua la strappano l'edera Come se fosse qualcosa di brutto Pensare che è un soggetto così bello Nel ricamo l'edera È una foglia così bella Oh, che bello La pervinca selvatica ha preso Oh, che l'amica Adesso poi ve lo dico Il nome dell'amica Che la seguo da anni Che ha pubblicato tanti pattern su Susanna Maglia E anche su idee di Susanna Ah, ma Naudo Che ha un figlio che si arrampica da tutte le parti E lei va come una mina in bicicletta Ah, ma Naudo Non mi viene a mente il nome Eppure ce l'ho bella lì stampato Perché è una persona Che ho incontrato su Facebook Tanti anni fa E l'ho sempre seguita con interesse Perché fa cose che mi piacciono Tra l'altro Mi era ricapitato un'idea di Susanna Dove aveva fatto un golf molto carino Chiaro, blu e rosso Mi è sparito da sotto al naso Anche i calzini belli che fa Daniela Massari Ciao Daniela Se passi di qua Quando passi di qua Beh certo Pubblico tutti i giorni Poveraccia C'ha anche le sue cose da fare Ma Daniela Massari È una persona in gamba Ha fatto cose proprio belle E come dico così con i miei ciclamini Che dico Ah ma i rossi sono più carini Lo penso dei filati Quando dico Eh però Però Io amo questo filato Ad esempio Pensiamo al Moer Al Moer A me piace tutte le fogge Quindi misto a lana Ehm Poi noi faremo Ve lo farò rivedere Come un 50% lana E un 50% Moer Due aziende diverse Due torsioni diversi Due effetti diversi E lavorati nel medesimo pezzo Mi danno effetti carini Si manifestano proprio carini Come se avessi cambiato chissà cosa Insomma La qualità Non la qualità delle fibre La tipologia delle fibre La qualità poteva essere diversa Ehm E quindi pensa Ma io Che cos'ho nel cassetto Voi pensate Cosa avete nel cassetto O nell'armadio Dove li riponete voi i golf Io un po' Nella parte bassa Del mio mobile di legno Del mio mobile di legno Perché gli altri mobili Eh non sono tutti di legno Nel mio mobile Quello vecchio Quello proprio Arte povera Poverissima Delle mie parti In castagno Spezzino Eh In basso Poi sotto Ah Lì ci sono due cassetti In un cassetto Altri golf È vero No Maglietti Golfini No Golfini anche lì Insieme a qualche sciarpetta Ma nella parte bassa Del mio mobile E lì ci sono golf C'è il mio abito Quest'anno non l'ho messo Quell'abito lì Quello con le maniche gonfie Col colla La marinaretta Bello ciccioso Eh vedi Se fa freddo a Pasqua Non metto a Pasqua E Con le calze termiche Fa freddo È umido Non fa freddo È umido Io ho 18 gradi e mezzo In casa Di sopra E non ho acceso nulla Quindi penso Ma io in realtà Come mi vesto Cosa metto addosso Cos'è che prediligo E poi vedo che ho Un fritto misto Perché ho golfini di moer C'è uno che mi piace tanto Che mi regalò Camilla Non mi ricordo in quale occasione Mentre lavoravo da Falconeri Che è un moer alpaca Ma com'è bello E l'Urex Oh come scintilla Quel davanti Mi piace Tutto scintilloso Lo copio Quel modello lì Mi piace È un pizzone bello E mi piace Seguo quel canale Di una Di una capacissima russa Che pubblica ogni tanto I modelli di Falconeri Di Cucinelli E li rifà Fa il tutorial Per fare quei pizzi Rifà i modelli Ma che ganza Che pazienza Perché poi si sceglie ovviamente Di modelli Non semplici Quindi poi che cos'hai Eh ho i cashmi ricordi di stato La mia figlia Che era stufa di metterli Perché era la Sua divisa Quando Lavoravo appunto In questi In questi negozi Poi che cos'hai Ah Oh Che bello Ho gilet In lana rustica Di pecora da pascolo Che è ancora bella Quella lana E l'indosso Sì Ho gilet di merino Gilet di angora Magliette di angora E merino Di Vediamo un po' Cosa metto A moersi C'è uno di falconieri Che mi piace tanto Che fa un effetto Scacchetti davanti In tre tonalità E poi ha Le maniche E il dietro Tinta unita Com'è dolce Quel golf Come mi piace E regali I miei figli Poi Vediamo un po' Che cos'ho Nel mio cassetto Oh Ho della lana Normale Lana Pura lana Vergine Ho della Che cos'ho Cosa metto Volentieri Eh Quelli lì Quelli sono i miei golf Preferiti Varie lani Ci le ho tutte Praticamente Della lana E seta Della più rustica Ma poi vecchia A me piace Non Impingo Spesso Perché Poi mi affezione Metto Quelle cose Nei momenti Con quelle giornate Oggi Con questa giornata Così grigia E bigia Cosa indosserei I rei Perché ancora Sto in pigiama Ma probabilmente Mi do una rinfrescata E mi rimetto il pigiama La ragione Non c'ho da andare Da nessuna parte Non devo comprare Non devo fare niente Oppure Cosa mi potrei mettere Oggi Ma Cosa potrei mettermi Oggi Per stare bene Per stare al calduccio Vediamo un po' Mi vestirei di grigio Come grigio il cielo Poi magari Mi metto Una bella sciarpetta Colorata Che mi ha fatto Mio fratello Che è un triangolo Allungato Un po' Dentellato A crochet Con bei colorini Allegri E una lanina buffa Un po' Un po' Buclé Non goce Confia Un po' Buclé No E poi C'è del rosa C'è del verde Del verde Grani Verde Mela Mi si tappa il naso I pollini E Sì Io ho sempre Del colore Adesso sono rosa E grigio C'è il pigiamino Rosa Melange Un po' Pelosetto Morbidone E le caucette Della nonna Di Max Me le sono andate a prendere C'avevo i piedi gelati E stavo qua Con le finte crocs Piedi nudi Anche no Bella coperta La menù Tutta bella Tuffata Nel suo piumino Nella cuccia grande Perché lei è la cuccia grande E la cuccia piccola In cucina Ha la cuccia grande Ci si gira e rigira La mia bambina Ho sempre sul mio cardigan Maremmano grigio Scuro nero Non è nero È un grigio Maremmano grigio Con questi ciuffi Che si staccano Che le puriste Della madre Ma che oro Tutti quei ciuffi Che si escono Che si escono Che si escono Esce il cane Scendi il cane Prendi il cane Scendi il cane Esce il cane Prendi il cane Esce il cane Scendi il cane Io lo chiamo sì Maremmano grigio Sapete quei maremmani Che non vengono mai spazzolati Che stanno per le campagne Qua c'è pieno Bisogna stare attenti Perché se lo vedi in lontananza Vuol dire che ci sono le pecore Se vedi le pecore Sai già che c'è un mare in mano E un mare in mano Attenzione Protegge il gregge E il territorio Io me ne sono trovati Due ai lati del collo E non è stata una bella esperienza E Minuccia ha rimesso Il collo del femore Della zampetta Posteriore sinistra Povera ciccia Ecco Dopo tre mesi intervento E cammina la mia bambina Certo ora si affatica molto La Minuccia Tesoro La mia bambina Pelosa Infatti quando viene Camilla Camilla Come pensate che la chiami Camilla la chiamerò Minuccia Come la chiamo ogni tanto Durante il giorno E la chiamo Camilla Ovvio Ma cosa stai dicendo E sto chiacchierando Sto chiacchierando Con le amiche del caffettino Io adesso ho deciso Che elimino il tè nero Per un po' E Ma anche il tè verde Per un po' Sì Faccio solo infusi Infusi Determinati infusi Sto lontana ancora Dalla cioccolata E dal cacao Sto lontana Dal glutine E vedete Come dico Sto lontana dal glutine Arriba magari la Giovanna Con un pezzo di pane caldo O una fetta di dolce Vedete No Sto lontana dal glutine E ho mangiato una pizza Con le mie ragazze Dovedì E sto ancora a pagare pegno Ma erano già infiamati I miei tendini delle mani Soprattutto i pollici Sapete che non riesco a aprire la porta Ad esempio Lo sforzo di girare la chiave Che è un po' duretta A un certo punto Lì nella topa Faccio Con la sinistra Non ne la faccio Con la destra Di quelle scariche di dolore E si vede È un po' Proprio come si chiama Quell'accidente di Forma di artrosi Al pollice Quella lì ce l'ho Ma che me la facevo mancare Mi fanno male i gomiti E quindi Vuol dire che devi Rimetterti in riga Vuol dire che devi Eliminare lo zucchero Almeno rallenta E quindi Se tolgo lo zucchero Non bevo il caffè Ci metto il miele Ma Si il miele è un po' diverso Però E devo stare attenta Devo stare attenta Se sgarro Devo sgarare In maniera intelligente E non Quando magari Ho un'infiammazione In corso I pollini Quelli non sono amici miei Però per fortuna Si lo sento C'è il naso Leggermente Gonfio Però respiro Non ho una rinite Di quelle Dove devo Sofriarmi il naso Ogni tre secondi Però Li sento I pollini Li sento negli occhi Io poi tuffo La faccia Nei fiori Mi impongo Delle cure Omeopatiche Io non riesco A stare lontana Dai fiori Mi dimentico Anche che certi fiori Mi fanno proprio male Pazienza Ieri Stavano tagliando L'erba al parco Col trattorino Un profumo Dolce Ma non di erba E come dei tigli Ma eppure i tigli Non hanno neanche le foglie Manco i boccioli Manco i germoli Non c'è niente I boccioli Dal tiglio Devo stare lontana Eppure il parco Il parco è pieno di tigli Ma da quando ho cambiato Il mio modo di mangiare Anche la mia sensibilità A questi Ai pollini Diciamo O a certi agenti scatenanti Le allergie Sto meglio Però devo stare attenta Eh Mannaggia Io e mia sorella Ilaria Tutte e due Abbiamo le stesse Accidenti Gli stessi accidenti Li manifestiamo Diciamo Li manifestiamo Gli stessi accidenti Beh A me piacciono i fiori E sono contenta Che ho messo Appunto le pervinca Ne ho messe tre Tre Me le ha sradicate La giovanina E ho messo lì E ho messo Le piantine Insieme ai vasi Insieme alle iris E stanno bene Perché poi Io spero Che si infoltisca Sapete che fanno Quei rametti Un po' così Che vagano Allora li appenderò Un po' in giro In modo che Da lontano In tutto quel verde Che poi ci sarà Perché adesso La mia terrazza È tutta gialla Ma gialla Intensa È bellissima Due file di gialli Poi ho dei gialli Sospesi Alle iris Quindi c'è Tutto il giallo Dei vasi Delle file di vasi Ho due file di vasi Due file Più vasetti Che incastro in mezzo E sono quasi tutti Pieni di questa erba grassa Che chiamano qua Che fa tutti questi file Poi ve la fotograferò Ma oggi Non si può È giallo intenso Quest'anno Quindi è giallissima Sul lato Sugli scalini Che da strada Portano alla terrazza C'è il vasone grosso Con il lilla Giapponese Di fiorente Che sta preparandosi Ma ci sono le iris Lilla Viola chiaro Che ho portato Dal bosco Che avevo preso Erano dalla parte mia Le potevo prendere Tanto sarebbero Seccati Erano dei rizomi In più Che erano usciti fuori Dalla terra Io le ho raccolte Le ho messi nei vasi E ce li ho Da tanti anni Ah Poi fra un pochettino Fioriranno Le iris bianche Le iris gialle E poi Quegli altri strani fiori Che non sono delle iris Perché non hanno Dei rizomi Non sono come le iris Però assomigliano Le iris E proprio il giugno Di Firenze Non lo so Poi lo fotograferò Che ho raccolto L'anno scorso Che l'avevano tolti Da un'aiuola Buttate lì Come spazzatura Ma perché L'ho preso io E poi dovranno fiorire Le calle Speriamo Perché ancora Non vedo oggetti Le mie calle Viola Poi devono ancora Apriressi dei tulipani Non mi sono più Riaffacciata Da quando ho fatto Entrare l'oreste Ci dovrebbero essere I tulipani Tulipani nuovi E poi Altri narcisi E poi dovranno fiorire Quegli astri strani Quegli strani fiorellini Rosa acceso Quasi rossi E poi Dei fiorellini rossi Dovranno fiorire E poi ci sarà Il gelsomino bianco L'albero delle farfalle Che quest'anno Sarà uno spettacolo unico Perché è cresciuto tantissimo E la prima fioritura Fa delle pannocchie immense Rispetto alle prime piccoline Ah come è bello E poi Abbiamo le taggette Ci sono Le petuniette Come sono carine E delicate Le petunie Poi petunia È un nome carino Petunia è la moglie Di braccia di ferro Sì Di gamba di legno Vero No Trudi Petunia Chi l'è Dove la peschiamo Una petunia Nei fumetti Che mi sembra di ricordarmela Una petunia Chi si ricorda Chi è petunia Nei fumetti Grazie Scrivetelo sotto E poi Questa mattina Sì Ho proprio voglia di pensare Cosa ho nel cassetto Voi cosa c'avete nei cassetti Cosa indossate Indossate cose vostre Avete solo golf vostri O i golf Li fate solo agli altri Come capita a me Ecco Poi in pratica Sono sempre l'ultima volta del carro Che sono lenta Amica peraltro Perché mia figlia Come ne vede uno Le piace quell'altro Poi devo farne un altro Alla fefe Che abbiamo già la lana Veramente Alla fefe Niente ne avevo promessi altri due Ora vediamo È così contenta Se lo mette Se lo mette il golf Le sta bene Avete visto che belli occhi Che ha Bellina La fefe C'ha quegli occhioni E sta bene Quel golf Quel Giovanni intenso lì Bello Tra l'ottanio E Un color cipresso Non lo so È bellissimo Quel verde Quel Giovanni Quel Giovanni così intenso Eh Io Sfatti pensavo Ma di mio Nei mobili Di mio Ho quel golf Che avevo fatto In Merino e Seta Quel filato L'anecardate Bellissimo Con il lurex Nelle mani No c'era L'oro ovunque Che l'avevo dedicato Al rinascimento Insomma E quelle maniche In kid silk Tinto botanicamente Col caffè Con la ciambella Con le righe in oro Solo sull'avanti Sono orgogliosa Di quel golf Però ovviamente Con un cane E un gatto Non è che lo indosso Nelle grandi occasioni Ovviamente Quando mi sento Che quel giorno lì È una grande occasione Quindi lo indosso Ma lo tengo Perché Sono contenta Di quella maglia Poi mi ricorda La mia amica Millie Millie L'attrice Millie Ma quale È una Millie Che tanti avranno visto Ve l'ho già ricordata L'ultima sua comparsa Vera È la parte Della Nonna O mamma Di Oddio come si chiama lui Il Cesaroni Il babbo di tutti O i mamma mia Non mi viene in mente Manco il nome del suo padre Il doppiatore Ma come ti chiami te Anche sua mamma C'era anche la madre Di Illo Nei Cesaroni Mamma mia Vabbè Lui Che non mi viene in mente Come si chiama Che era biondone Il marito della neri Facciamo gossip Questa mattina Insomma La mia amica Millie È recitato In Caterina Van Città E si vede Nella Festa di matrimonio Insomma Lì al ristorante Al tavolo Che fa la parte Della Della nonna O della mamma Di lui Rimbambita Oh cara Ha recitato Anche Nella squadra Ha fatto Ebbene Una caratteristica Caratterista Andava spesso La venivano a prendere L'accompagnavano Oh la Millie Quanto mi manca Quanto mi manca Quella signora Che vestiva così colorato Che mi ha fatto vedere I suoi album Delle fotografie I suoi I suoi ricordi Con Lei ha recitato Con tanti Con Macario Con Con sordi Con tanti Che ridere Poi aveva uno spirito Un'ironia Una donna intelligente Ma no Non so Quelle persone Che si conoscono In un momento Così Vabbè Le persone le conosciamo Sembra che si debbano conoscere Solo le persone Durante l'infanzia E poi tutto il resto Non è una storia No Nella vita Si incontrano le persone Si Si fanno delle esperienze Con tante persone Magari saranno brevi Per tante questioni Ma Emily Era tanto più grande Di me Ma no Io non ero Non ero neanche Nel Lazio In quel momento lì Ero in una residenza artistica Quando è venuta a mancare Ero a Ero in Liguria Non c'ero Non ero a casa Non sono potuta starle vicino Mi è dispiaciuto tanto Ma ho di quei ricordi Anzi Mi sono fatte di quelle Io mi ricordo Delle grandi risate Quando venivo a prendere Il cappuccino A castello Lorenza andiamo Ci siamo state De lei per tanto tempo Io No Io le davo del tu Poi Ma Quando ci davamo De lei Ridendo come delle matte In piazza A castello Questi nostri cappuccini Lei così Turchese Così arancione Così Ma poi elegante Non volgare Questi pantaloni In jersey Con la L'arighina Cucita davanti Sempre in ordine Sempre carina Truccata carina Un viso Particolare Questi cappelli Ramati I suoi cappelli Era carina Minutina Minutina E poi aveva tanto Da raccontare Ma non raccontava Solo I suoi ricordi Poco e niente No No di quello Che faceva Insomma Che le era andata Proprio storta Lei che non gli aveva Andato la parte Nella pubblicità Non mi ricordo più Com'è che si chiamano Che c'era con la vecchietta Ai mamma Però lei Era Di tutti i manifesti In Toscana Che riguardavano Non so cosa Dice Nella mia vita Ho recitato Sempre E le mie parti Se ero giovane Facevo Ma devo dire Delle parolacce La donna di strada Insomma La donna da poco In vecchiaia Mi ha fatto fare La maîtresse Oppure la rimbambita Oppure la pazza Ma poi lo diceva In un modo Prendendo spunti Da non so cosa In quel momento Che veramente C'è da mettersi in terra Ah signore Signore Io me la vedo Insomma È bello Quando siamo grandi Poi così Che pensiamo A tanto percorso Dio Sono già cinque anni Che vivo qua Mi sono volati Cinque anni sono Che adesso È A marzo Cinque anni Di vita a grotte E a settembre Saranno cinque anni Nella casa della Paulina Pensate un po' I I natali Che ci ho già trascorso Le persone Che ho già conosciuto Le persone Che non ci sono già più Purtroppo Ecco Mannaggia Che sono molto a mancare Bisogna farci conti Noi Pensiamo Che capiti solo Da i più sfortunati No Ecco perché Bisogna dare un bel senso Alla propria vita E sopportare Galleggiare Nei momenti brutti E cercare di ridere Comunque Ma di che cosa ci volevi Parlarlo Così Così Mentre si chiacchera Così C'è una tazza di infuso Guardate qua Un infuso C'è l'infuso Ora lo verso C'è l'infuso Ce n'è ancora un po' Un goccetto Un infuso freddo Mamma mia Un goccetto di infuso Di frutti vari Ah Il naso Allora Questa notte Sono andata avanti Sono andata avanti Quello è il modulo E io qua Avevo scelto Un avanzino Di summer E poi sto usando Il maco Grigio E' un bel esercizio Per le mie mani Perché quando faccio Uncinetto Devo usarle Di più Rispetto a fare La maglia Quindi faccio Ginnastica Muovo Io se la facevo Il mio polso Tic toc Tic toc Ecco Muovo i polsi Muovo le dita Le muovo le mani Durante il giorno Però ci facciamo caso Che quando abbiamo dolore Le tendiamo a tenerle Ferme Eh no Meglio muoverle Meglio muoverle Arnica Che non ce l'ho più data Ecco Adesso vado a farmi Vado a prepararmi Vado a tolettarmi E così do l'arnica Le mani Tanto non accendo ancora La stufa Perché non c'è freddo Hanno previsto Freddi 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 Va bene Me la centellino Che non posso Mela posso Con queste mani Sta legna Ce l'ho abbastanza L'ho raccolta anche ieri Sono tornata dal parco Con tutta la legna Anfilata nel carrello Della spesa Tanto dentro C'era l'acqua Non si sporcava niente Ormai ridono i bambini Quando vedono che raccolgo Perché era la legna Ah ma la legna Peccato che le puttature di ieri Se le sono portate via Sono contenta Ieri sera Mi sono riguardata Un altro po' di video Un pezzetto Dove Marina Urban Crochet Fa vedere il cappellino Che ha fatto Crochet E le calzine Sono carine E ho scoperto da poco La mezza maglia bassa Ma si vede che è giovane Perché noi ci hanno tirato su Con la mezza maglia bassa È una delle mie Difiniture Ad esempio Me l'avete visto usare Tempo fa La mezza maglia bassa Che la uso In alcuni scialli Come ultimo giro Come Quando non voglio fare Dei rilievi Negli ultimi Nei margini esterni Diciamo Degli scialli Crochet Allora Adotto La mezza maglia bassa Che è un po' come fare Diciamo L'i-cord A maglia Non è la stessa cosa Però Rinforza E rende Un pochettino Più spesso Il margine Ed è una rifinitura Semplice L'ho usato Ultimamente Oddio Qual era Prima dello scialle Della Titti Cosa ho combinato Vabbè qualcosa Anche nelle borsettine Ad esempio Quando non voglio fare I cordoncini Nei sacchetti O quando mi serve Un cordoncino Per legare qualcosa Quando ho fatto Quelle borse Per mia sorella In glino Con linette I cordoncini Come li avevo fatti Con Un giro di catenelle Quindi Una catenella Bella lunga E poi Il ritorno L'ho fatto Con Con La mezza maglia bassa A volte Se devo fare Delle cose Pendule Intorno Appunto Anche sacchetti Quando faccio Faccio Delle cose Pendule Non proprio Delle frange Ma anche Le frange Le frange Invece di fare Delle frange Riportate Nelle sciarpe O Sì Nelle sciarpe Si possono Si possono fare Delle catenelle E poi Si torna indietro Con La mezza maglia bassa E si affranca Sul Margine Che belle Ma mi piace tanto La mezza maglia bassa Una volta I centri Si rifinevano Spesso Con Un giro Di mezza maglia bassa E poi Spostati di lì Con la mezza maglia bassa Adesso la tecnica Dell'uncinetto È veramente Evoluta tanto E ci sono Si possono sostituire Le tre Le maglie Catenelle volanti Quando dobbiamo Alzarci E Realizzare La prima maglia Di un giro Che deve avere Una certa lunghezza Quindi la mezza La mezza maglia alta La maglia alta La maglia altissima Ci sono molti modi Per realizzarle E che Senza Le tre Le varie Catenelle volanti E Una volta Ci si spostava Tanto Con Con la mezza La mezza maglia bassa Era proprio Sera da fa Le presine Le presine Con tutta la mezza maglia bassa Che fa tutto così elegante Quell'effetto costina E quindi mi sono seguita Quella Quella chiacchiera Dove mostrava Questo berrettino E i calzini Che uno L'era venuto più stretto E uno Un po' più largo Ma sì Che poi Si sistemano Abbastanza E E lì Infatti Le volevo dire Marina Ad esempio Quando non ci risulta Molto regolare Il nostro lavoro Non pensiamo Che ci sono dei filati Che non ce lo possono dare Un risultato così Omogeneo Come altri Tipo Quando usiamo Se usiamo i moher Se usiamo i moher Anche misti ad altro Nel kid moher La peluria E sono abbastanza diversi Tutti Non è distribuita Nello stesso modo E comunque Nel lavoro Se c'è questo ciuffetto Un po' lungo Lui va a far volume Quindi Hai voglia Di regolare La tensione Ma dove lui Rimane ingabbiato Abbiamo un punto Un po' più grande Dove Ne abbiamo meno Diciamo Dove arriva La puntina Diciamo Di quel ciuffino Avremo un punto ridotto Quindi Quando Utilizziamo Questo genere Di filati Che ci sembrano Regolarissimi Non facciamo caso Invece Che in realtà Non sono regolari Le nostre Maglie Piene Le nostre righe Di maglie Piene Che vorremmo Tutte belle Ordinate Che ne so Fate Due o tre giri Anche un giro Di maglia bassa Di maglia bassissima Di maglia alta Si nota di più Nei piccoli punti Quindi nella maglia bassa E nella maglia bassissima L'irregolarità Che non può essere Diversamente Ma Se questa Irregolarità La viviamo In maniera serena Ecco che comunque Il tutto Sarà Armonioso E quindi Non è colpa tua Marina Consideralo Quando usi il moer Facci caso E neanche nostra Di nessuno Non possono I punti piccoli Nei punti piccoli Si nota tanto Ma è bello Così Insomma A me piace Quella maglieria Che indossa Marina Mi piace tantissimo Tanto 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 Eh che Sì c'è un genere D'abbigliamento Alcune cose piccole Mi piacciono Realizzate Col crochet Classico Anzi Qualche capo Mi piacerebbe Avercelo E c'è un modello Adesso poi Ve lo vado a far vedere Mani di Fata Di Aprile Che lo trovo carino E mi serve Mi serve su un abito Che non metto spesso E un abito particolare Come so A un matrimonio Dove avevo indossato Un volero Ho fatto un volero Apposta Ce l'ho ancora Però Voglio un capo diverso Da mettergli su E vedrò Ad ispirarmi A questo modello Che è su Mani di Fata Ve lo faccio vedere Così apriamo Un altro discorso Più tardi Ora Sapete cosa faccio Apro l'oreste Che è sceso a smiagolare La minuccia Voglia di uscire Dorme Tanto quando le scappa Come che si sveglia E Carico Questa nostra chiacchiera Non ho chiacchierato Quella da un'ora Perché ci sto pensando E vi preparo La chiacchiera Sul Mani di Fata Di Aprile Eh Eh bello Sembra un berretto Messo così Ma l'ho messo È sulla È sulla cake L'ho modellato così Ora vado avanti È morbido Lui dovrà coprire La parte Superiore Di uno Sgabellino Di tre sgabellini Ne farò tre Ho tre sgabellini Da rivestire Nella parte superiore Ciao Di plastica Rotondi Arancioni Con le zampe grigie Argento Opache Non lucide Ciao